Anche la provincia manzoniana, nel cuore della Lombardia, fu interessata, seppur perifericamente, da un'importante cultura indigena dell'età del ferro, che ebbe il suo centro nelle vicine province di Como e di Varese, e proprio da una località di quest'ultima prende il nome, Gola Secca. In pratica si può dire che i comuni del Lecchese, compresi nell'area di sviluppo di tale cultura, sono lo stesso capoluogo e Calolzio Corte, a 7 km di distanza da Lecco. Nell'antichità, natali gallici, insubri, hanno Mandello dell'Ario e Prima Luna, mentre il comune di Pagnona in antico sembra essere stato praticato dai Leponzi. Olginate potrebbe far risalire la sua nascita ai Romani, come dimostrerebbero i resti di un loro ponte nelle sue vicinanze. Stessa cosa si può dire per Verderio Inferiore e Olgiate Molgora. La presenza romana è visibile anche nelle aree territoriali di Parzanò, Imbersago, Pescate, Barzago, Nibionno, Molteno e Airuno. Di origine medievale sono Abbadia Lariana, Merate, Melate, Casatenovo, Calco, Brivio, Erve, Varenna, Ello, Cremella, il cui nome sembra essere longobardo, e verosimilmente Bellano, Civate, Colico, Tremenico e Barzio. In questa provincia non sono pochi gli esempi di comuni istituiti attraverso l'unione di più villaggi vicini tra loro. Con tale modalità infatti sorsero Costa Masnaga nel 1870, Colle Brianza 1926, Cassago Brianza, Oliveto Lario, entrambi del 1927, e Castello di Brianza 1928. Nella maggior parte dei casi il nucleo costitutivo più antico non vanta memorie anteriori ai secoli a cavallo del 1000.